Madonna, vedi, vado per pussi proprio Ma sto dentro le gabbie, regà Ma che cazzo di linguaggio è? Vuol dire che dobbiamo... è in inglese Dobbiamo liberarti, sì sì No, l'hai messo in russo Ma che... no, no, regà, regà Chi è stato? Chi può esser stato? E Stefano che mette in russo Ce l'abbiamo fatta? Ma la musica? Abbiamo messo tempo a startare Che a finire la mappa Nulla finisce la mappa Ma tu finisci la mappa Sei arrivato al ghiaccio almeno Ancora Sì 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 E dopo il ghiaccio? Ma sei arrivato ai vini Dì, ma l'ho finita Aleniana Jones è arrivato Al drago sarà arrivato allora Sì sì Sinceramente non me lo ricordo il drago Il drago è il fine della mappa Ecco Perché l'ho fatto un sacco di tempo Si chiama The Dragon alla fine Non mi ricordo neanche dove sono le trappole sinceramente Ok, trovate, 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 trovate Le dovreste liberare però Aspetta, dove sei? Una gabbia Fatta, fatta, liberato Dai, veloci boys, veloci, puoi andare avanti qua Cazzo Su, su, su Allora, sedie, dove cazzo iniziano qua Ah, il primo è aquila Eh, piccione Aquila? Sì Il primo è piccione Ma non tutti, basta uno che lo fa Basta che uno ci arriva Eh E' arrivato? Arriva lui a posto Arriva lui a posto Che c'è arriva lui a posto Ma esterni, almeno guadagna un po' Ma che c'è arriva? Salta, salta Salta Se salti e la prendi, la prendi, basta Salta per i miei Salta per i miei e non... Sì, sì Aspetta, adesso il problema è da scendere Veloci, bravi avanti tu ste Ciao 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 Oh, vedi mongo Oh Bravissimo E qua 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 Ok, tra Dov'è la cambia? Qua, occhio, qua Vai, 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 apri, vai, apri la porta Bravo, fermi, bravo, fermi Bravo, così Guardalo Tutte così ste Tutte così Uccidi il tizio Eccolo E' lì nell'angolo stronzo che scoreggia, su serio? Uccidilo ste Guardatelo, guardatelo Quanto ci vuoi da morire sto qua? Vai, serpente secondo Serpente boys Ok Eh, avanza qualcuno, avanza qualcuno Dopo, io qua ci muoio Eccoli Oh, porco di moro Eh, ci muoio sul... Siamo sicuri Come... Spacca le pietre? Nope No, non si possono aprire qua No, ma sprecare i colpi qua Ah, vabbè, adesso si muoio, che cazzo Vai, let's go Oh, cazzo Non mi ricordavo Vai, vamo andate boys Che paura Com'era? Allora piccione Piccione, serpente e ratto Eh, è ratto Ah, si È ratto Bravi boys Va Great Great, great, bravi boys Andiamo Ora apri... occhio eh Ehm... Attacca quello là con la giallo Attacca quello giallo Attacca quello giallo tu con la vp Capito? Mongo Oh Devi attacca quello giallo tu con la vp Noi pensiamo agli altri Vai, vai, vai Occhio pio esce da qua davanti Io penso ai piccoli, penso ai piccoli Giallo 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 quello stermi tu Tu solo quello giallo Oh stermi non uccide il giallo Beh Il giallo stermi Ah, il giallo è lì sopra In chi è di doppia reatta ci vado Ok, dai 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 Let's go, let's go Ma non si avvicino, oh porco dio Sto accadendo Corri col coltello Oh Buona Ia di mozzo Ia easy pisi Easy Io sono qua dentro Ma io posso tipo liberarmi da su Oh Qui mica puoi anche comprare? Ehm... non devi comprare Devi... C'è lo scambio Cioè, ti puoi cambiare le armi C'è lo scambio Però poi c'è anche mica l'albero dove arrampicarsi su L'albero Io di colpi ce l'ho Oh go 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 Però non c'ho vita Allora, qua Leva Le please Hai levato? Mettiti la Ok E poi salta subito, ricordatelo Ok Ok E qua arriva gente Non mi ricordo male Io c'ho la vita Dove? E perchè l'hai presa tu che io sto a 100 E io sono a 91 Sono a 40 Io sono a 30 Occhio Occhio Nice Mi sono bloccato contro l'angolo Mi sono bloccato contro l'angolo Mi sono bloccato contro l'angolo Ho 57 a capire gai Col muro si è boccato E' morto già all'inizio della seconda volta E' morto Edo Oh porco dios Ma moriva anche esterno Chi ha 13 ha capito Qua c'è la vita boys Qua c'è la vita Grazie E' morto per 3 ha Faccio il resto qua i boys Vai apri quello Allora stai mi vai per primo Vai per primo stai Vai per primo stai Vai per primo stai mi volo per secondo Vado per terzo Io vado per terzo vai Premi W Premi W Bravo stai mi Vai boys come on come on Let's go stai Vai stai Dritto eh Da 62 E gli sparai esterno Ah ci fa da No tank ci fa da tank Ora metteremo fuori l'arma Ma Com'è che Stermy è rimasto E' rimasto davanti Perchè è rimasto davanti Perchè E' stato fortunato No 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 Non è vero Non è rimasto avanti Si si è morto dopo Io stavo guardando Stermy Io c'ho posissima a capirlo Let's go let's go Io non c'ho più il camera Non c'ho più la diversa la cosa Io nemmeno Kevlar Bah Vai scendiamo boys Scendiamo Vieni scendisco Oh non mi fa scende Cazzo mi sei buggato nel carrello Ma guarda sei E' stato pure troppo fortunato Occhio dove ne riga uno Andiamo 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 Di solito il carrello si stacca in teoria Cioè non metteravamo fuori l'arma Mi sono buggato nel carrello Ma si sta buggando tutto Questo doveva essere prima immobile No ma quell'altro era buggato Era buggato l'altro Eh ma due volte di fila è stato Eh ma perchè non avevamo restartato la mappa Ricordatevi il ghiaccio raga Ok si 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 qua vai tra Aspetta Sparo io a lui Ah minchia vi devo un pre liberare Minchia è pussi madonna No l'ho liberato è liberato Buono puoi ricaricaricare le armi Poi si Io c'ho 110 h No c'è la c'ha Ancora la m2 Come si apre qua oh Oh Uffa Madonna che culo Spermi è buggato Spermi è buggato Spermi è buggato Come affatto Ma che culo Questa è Matrix raga Ma che culo si fa salvare sempre Ma che culo Attenzione adesso c'è l'uomo migliore Quello rettentale Ci sono morti in tre prima Ci sono morti in tre Ma questo lo vedo Abbastanza giù di morale Si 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 E' solo verticalmente challenge Ma che sto facendo la dub Sta facendo boys Ma come dubba Ma come dubba Come dubba Ah morti già Ok Yes yes Let's go boy Andate a prendere la leva Che qualcuno Ho bisogno di vita io Oddio son morto Uhhh Ah Cazzo Prendete la vita Prendete la vita Però mi salta Nonono nonono Cast di merda Ragazzi vedi di qua che c'è la leva Prendete la vita L'ho presa la leva Dov'è la vita Vedi qua indietro Vieni qua indietro Quindi la leva Vieni qua indietro Vieni qua indietro Vi kz tartela sulla scala C'hai due la leva Dai scomobiti Se casco Se casco di rip E invece E invece Vieni vieni Dov'è la vita? Edo, edo, veni qua Ma io qua ci muoio Ok, falo qua, falo qua Oh, è uno vivo Ah, l'abbiamo liberato Ma era morto L'abbiamo liberato o era morto? Era morto, tipo Buono, qua ci abbiamo fatta Qua, lo sci, no, già è passato il gas Ah, già l'ho preso io E' qua il momento dove siamo arrivati noi E' qua il momento topico, regà Ma dov'è Stermi? È morto Come hai fatto a morire Stermi? Burrone Ma che tristezza Che sfigato di merda che sei Stermi No, ma io conosco la mappa, cheat No, ha detto che non se la ricordava No, no, me la ricordo, ma mi sembra che questa non l'avevo finita Era un'altra No, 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 no E' quella che hai fatto con Lion Allora non è questa L'avevo finito quell'altra Ma porca Questa l'avevo fatto solo l'inizio Dai, lentoni, su Però Scorpion, sono un po' ritardato a salire Ma come fai a saltare? Io sono già passato, io sono oltre Ciao Oh, merda Continua a griciarmi Se volete andare avanti vi conviene di lasciare giù Scorpion Mincheremo a contro, è ovvio Eccomi, eccomi Ragazzi, sulle scale riesci ad andare Ok, boys Qua, Sky, momento cruciale per te, dai, come on Ah, perché? Pure bagnioppata, non so se hai notato, eh Pure bagnioppata Mi sta a fassigo, mo' cato qua No, mo' muoio tantissimo Io lo so, sto già a 190 Oh, ma ti rendi conto che Io sei arrivato qua dove praticamente Shouda l'ha fatto in un colpo solo Ma come? Shouda l'ha fatto in un colpo solo sto pezzo Ha fatto KZ Oh, so' bugato? Eh, lì nel mureat Madonna, oh Ah, Dio cancaro Io credo di non poterlo più fare, raga, quindi Forca a voi, se no io muoio male No! No, ma che cazzo? Oh, in tre non ce la facciamo a festo pezzo Non è possibile No, va, va lì qui Sono bugato Sono a due Sono a due Eh, non qua Grazie Prego, andate Divertitevi Dio cancaro Oh, ma non c'è il salve al checkpoint? Davvero Vai, vai Eh, no, no, lì bisogna, devo saltare lì, è vero, cazzo Oddio mio No, spai che c'è il personaggio che si bug Eh, tranquilli, io qua do un'occhiata al panorama No, ma per... Oddio, mazz... No, vabbè, vabbè, vabbè Scusate, mi racconta, scopera Ma non so io, io ero... Aspetta, no, raga, fatemi mettere la mano a sinistra Mano a sinistra Sì, se no io scopera, dobbiamo fare Oh, ora mi trovo bene Ora mi trovo a casa, raga Ok Ora te lo faccio subito, sto cosa Vai Tanto scorpion è avanti Dio cancaro Ma che tra poco resuscito, eh Sì Come? Non lo so, però tra poco resuscito Oh, dai Dai Ce la puoi fare Eccoli Oh Vai lì, devi metterti proprio lì dovevi metterti No Ti mi sono spostato apposta No, ho preso il muretto, boys No, c'è il muretto di merda Ho messo da una sinistra, funzionato fino adesso ma non funziona più Dai che ci sei È qua, è qua, è qua che mi blocco Ma perché lo supero sempre? No, perché non ti stoppi Eh non mi stoppa, eh Vabbè vado a morire io, vado, vai, vuoi vedere io che muoio? Dai, levatevi, levatevi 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 Cioè non ci siamo fatti uccidere dagli zombie, ci siamo suicidando uno a uno Ma porca puttana È così difficile fare questa cazzo di KZ Allora, iniziamo Con calma È caduto di testa Porca puttana Stava a due io O eppure mi sono rivisto tutto il pezzo di Shroud che lo faceva bene Con calma E ora non riesco a più a farlo, va, va, va Che ti sposti troppo Eh lo so, cazzo Perché lo devi far da dietro? Vai Fallo dritto La macchina, non è scop... Nooo È tutto nelle tue mani, Scorpio È vita, è vita, è una botte di ferro Rega, se casco qua è finito, eh, rega Secondo me fa prima scadere il tempo che crepare Perché oltre al quarto non va, Scorpio Quindi non si fa male Non mi fa di ridere, rega Ok, ecco, è il momento, rega Perché vuoi saltare di lato? Non lo so, non lo so Non ha senso saltare di lato Aspetta È il momento Clu qua Devo vedere che ce la fa tutta Esco Guarda che c'è il muretto, eh Di poco Comunque Giustamente Edoardo mi ha fatto capire Mi ha fatto presente che Dover saltare in circle jump non serve Cioè basta saltar dritto in effetti Esatto No, ce lo dico perché io sono l'unico di questo gruppo che ha finito questa parte C'è lo strafe che si può fare Sì, c'è tutto, pure bagno fare, però Sì, vabbè, è possibile Nooo C'è l'ultima possibilità Direi che, raga, qua è rippata Tra l'altro, sono ambientale e penso che sia anche ricominciato perché Sì, era pure finito È stato un momento di silenzio imbarazzante in effetti Ma questo è che in teoria dovrebbe essere il momento della fine mappa Ma porco cazzo Perché abbiamo preso Scorpion che ha un cromosoma in più, è evidente Ma non è vero, ragazzi, intanto sono l'ultimo a resistere, l'ultimo baluardo e l'ultima speranza del team No, 3 e 4 non andavi Sì, ma Dai, scopo, vai a morire veloce No, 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 con calma Fai una cosa, buttati giù dal burro Ma, i ragazzi, ma hanno creato un nuovo marchigineo sopra la testa Che non è possibile Sul terzo devi stare tutto sulla destra Perché sennò abbatti la testa Ma ragazzi, e mai, ma hanno creato davvero dei marchiginei nuovi Ho vedete, scoprivi, mi viene maldistomal, compi me Ho vedete, scoprivi, mi viene maldistomal Dai, mu è morto, dai, gg Un taccì, tu, ah Ok Vuoi ti dire, adesso la croce rossa, guarda Qui non c'è il muretto Qua no, qua no Qua si però Però cerca sempre di partire il più sulla destra possibile Pensione Che cazzo seone Ma sei scemo Asaltello No Lo salvevamo Porca puligro C'ero quasi riuscito Peccato No, dice che sfancula la Oh, questo non ce l'è mai stato Ti l'ho fatto apposta Quas prima non c'era comunque No, c'era prima C'era Ah, non ci siamo mai arrivati come i primi noi Da giusto Tutti con Edo ragazzi Anche i live Oh, ma guarda con che noscialanza lo riesce a fare Ecco, lo sai Hai parlato Aspetta, 2.37 Vabbè, vabbè Ebbè, quando superi quello lì fai poco danno E quando cadi lì che ti fai malissimo Eh già Eh già Eh già Ma la senti la musica dei games of thron? Fichissima No, perché li ribalzo contro Devo prenderà più larga Perdonatemi Ce la farò ragazzi Lo giuro Lo giuro Giuri in giurello Ma ci sono dei rumori però che sono inquietantissimi Sembra che sta accadendo tutto Ma guarda che il problema è Qua finisce la mappa Oh, c'è un'altra brazza Ma che è Bravo Quittolo Bravo Quittolo Bravo Quittolo E ora? Ora non lo so Io sono arrivato qua nella mappa Ma qua ci sono queste da tirare Ah, è vero E si apre E si apre giù E poi si apre giù Esatto Ok, Emo Si va sulla croce Vabbè, non fa niente Madonna Poi qua Oh, cazzo Ah, qua sei morto prima Qua sono morto e non sapevo perché Quindi io starò in mezzo tra questi cose Aspetta, guarda in aria Se c'è qualcosa Sì, quello che cadrà No, hai detto qualcosa lui I'm back Qualcosa del genere I'm back, potevi scappare Ma perché sei tornato Con un cretino Più o meno questo è raggista Proprio la porta Sì, si è chiuso, ok Poi, poi procediamo Oh Attenzione Attenzione, ragazzi Ok, noi siamo tornati Questo è nuovo, ragazzi Tutto nero Oh, Gesù Oh, cazzo Salve, tutto a posto Sono tutti gialli Tutti gialli Quanti cazzo ce ne sono, boys Arrestiamoli, guarda Non lo fa Fermi, polizia Sono inginocchiati Ma va bene Abbiamo armi, raga Io c'ho il colquattello Eh niente, non abbiamo Dobbiamo trovare Grazie, ragazzo Ah, ma eravamo tutti in gabbia Neanche tu Revolver Dove? Revolvero P250 P250 Noo Ma c'ha solo 13 colpi più uno Noo E la revolver invece C'ha 8 colpi e 35 No, ok No, ricarica Cliccate due volte Cliccate due volte Quindi cosa dici? Più di 50? Eh, beh, sì Beh, oddio Eh, io voglio dire revolver Dai, faccio Ma io dire revolver Ma io dire revolver Abbiamo due revolver Ok, ok C'è un ragno Morto Cazzo che l'altro Morto Ma che è al fly? Sembra le cose di al fly È una roba brutta Eh, io li odio Io non vengo Io non vengo 11 HP, fermi, raga Vado a più alla vita Dov'è? Dietro Dietro dove? Eh, me la ricordo Una cosa rossa Te non ricordi il cazzo Non te la ricordo Eh, guardala C'era L'ho vista, porco demonio Cosa si fu, masco, raga Ma l'avevo vista Scusa, scusa, ma mi fai conoscere Non dici Ma l'avevo L'avevo vista, cazzo Perché il mio è sick Ma non ha roba così buona Come la tua Niente, non c'era Vabbè, non posso andare avanti io Vabbè Niente, resta di dire Vabbè, avanti Sterni Guarda che è impavido Ce ne saranno ancora È impavido Come fa a Sterni D'avere 250 di vita? Ecco Stai a culata a Sterni L'hai culata a Sterni L'hai culata a Sterni Sta merda L'hai culata a lui Morto, morto, morto Ma porca Ho appena salvato Dimo Quanta vita toccano sti cosi, raga Ci sono armi qua Ci sono armi Armi? C'è il tuo OMP Oh, OMP OMP, OMP OMP, OMP Prenditi di Bison Io prendo il Bison Questa è vinta Questa è il Bison Questa è vinta Questa è vinta Questa è vinta Ecco Ok Aspetta, io mi butto di qua Aspetta, io Dimo, ho piccato la testa Oh, oh Meno male che l'ho saltato di qua Uh, e si passa e lo scorco e lo passa C'è un modo per farci passare oppure dobbiamo No, ma lascia stare Ho preso la vita No, ma lascia stare Meno male che non si è andato a destra Dovete saltare a covacciati Perché si rompeva Ah, cazzo Dritti dovevi saltare a covacciati Basta C'è una vita qua Non ho saltato Ok, perfetto Meno male c'erano solo due vite Eh, anche a me non ho saltato lì, porca troia Cos'è sta cosa nera? Cos'è sta cosa nera? Acqua E' acqua, bisogna entrare dentro Vai, vai tu È pipì di Berlusconi Vabbè, entro Cosa c'è? Oh C'è il knife, c'è il knife Ma che se pazzo Fanno il knife, è vero che c'è un knife Dovete prendere aria, Dimo, prendi aria Sei sott'acqua, Dimo Eh sì Oh Oh, come sai in derby Dici, tocca solo che morite annegati Ok, qua sotto, qua sotto Eh, lo so, lo so C'è una porta, scotch, c'è una porta Lo so, lo so Andiamo a cercare voi in PMS, vai tranquillo Non si sente in terza persona Dovete andar veloci, ragà, avete l'ossigeno Ah, cazzo, è vero Dov'è l'ossigeno? Eh, dopo un po' perdi vita Vai su Oh, negro crozzi Che cazzo hai fatto? Puoi andare su, puoi andare su No, non puoi, sì, puoi Sì, sì, puoi, puoi Riprendilo Oh, ma perché mi Mi sta trascinando giù Sì, che ansia è sta cosa Ma è bruttissima sta mappa Vai, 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 vai Veloce, veloce, scopo Sotto, sotto, Dimo Veloce, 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 scopo Dimo, muoviti Ma lo che cammina nell'acqua È bellissimo Sto bloccato, Dimo No Non è lì Spacca sta porta Sì, spaccalo Prova ad andare su Su, su, su Sì, sì, sì Fu, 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 fu Fu, fu, fu Oh, minchia che culo Mamma mia Scosta a 171 Occhio No, però la state riprendendo La vita La state riprendendo piano piano Quindi È solo respiro Non state vicini Non state vicini, però Che almeno non morite tutte e due Come dei coglioni Esatto Wait, wait Wait, corro, corro Dovete prendere il refrag dell'avversario Corro, corro In questo caso della mamma Guarda qua, guarda qua Guarda qua Stanno arrivando Guarda Dimo che vuole fare il credino Comunque quelli che sono dei piccoli scorpioni Sì, l'hai visto Con il coltello Con il coltellino Hai visto, sì Ciao Diablo Oh, Dimo Scendi, va Cazzo c'è sto coso Bella Dimo Oh, cazzolo Madonna Dimo Madonna Dimo È un botto di vita Non è Corri Hai mai giocato a COD Hai mai giocato a COD Help me Occhio qui che ci scivola Oh, sto scivolando Dimo Premi D Minchia, mai fatto surf Cazzo, ma Oh, siete minati Ci siamo Ho la vita per voi qua, dai Ma la vita quanto c'avete? 100 AK, AK Ma i pomodori qua si possono mangiare? No Veloci, boys, giù Minchia, ma fa freddo qua dentro Io non so se vuoi andare giù Prego Prego Io sono appena arenato, prego Oddio, oddio C'ho meno vita Mi ricordo un po' la mappa di Super Mario 60 Dobbiamo giocare a Super Mario 64 in streaming Ecco Premi Dio 64 È bellissimo Oh, porca Mai giocato a Super Mario 64? Ok, nice, buono, è morto, morto Ho preso il Mario Kart per la Switch stasera No, Super Mario 64, non il kart Proprio il gioco di Super Mario del Nintendo 64 E come facciamo a giocarci? No, no, devo giocarci Lo stavo dicendo che devo giocarci Ah, i streaming Oh, ma qua ragazzi, c'è da mangiare qua Eh sì, ma Ho provato, ma non puoi Della vita giù in fondo, vado a prendere la vita La vita la vado a prendere Eh, no, Stermi è 82 Ok, va Chi è che sta a meno? Aspetta, aspetta Comunque, è arrivata, è arrivata Sene Ce ne sono due, ce ne sono due L'ho mandata io, l'ho mandata Fermo, dimo quanto sta Comunque, buona, buona Dimo quanto Io vorrei tirar la leva, ma ho paura E schietti Aspetta, tranquilla, faccio io, faccio io, boys, faccio io Aspetta, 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 che guardo qua dietro C'è una leva, eh Io la, tre Aspetta Io la tiro Oh, occhio qua Si è aperto Venite, venite, venite C'è l'altra vita qua Eh, io so pieno Ok Io pure Oh, porco Non vedo niente Non vedo nulla È tutto bugato Ah, che è tutto bugato? Proprio la blind Full blind Oh, ca... Che cazzo è quel coso? Paracest Spigna, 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 spigna quel coso Sparaci Sparaci Spray controller, ragazzi Oh, ce l'ho in faccia No, non muore, non muore In che, li vado di revolver in faccia Porco Dio È morto È la cosa più brutta che ho mai visto C'è le convulsioni Ok, dice Io c'ho undici colpi, eh Io ne ho sessanta Non morivo A K Guarda, c'è il coso là dove bisogna entrare Dove? Ah, non c'è a K Ah, sì, c'è Va avanti Il portale, il portale Il portale, il portale, cazzo Il portale della vita Guarda Uno, due, tre Vai Oddio, che figata Ma sei le sceme, oh! Oh! Del tizio Oh, sì, siamo alive Questa quale è il guardiano del bosco Ah, sei in alive Ma questo è il nostro amico Armi, abbiamo le armi Ma lui non è orizzontalmente challenge Almeno sta in piedi questo Ma questo non è rosso Questo qua è blu È un uomo in piedi almeno Salve, salve Eh, possiamo andare Mi sono bloccato nel tizio, ok Andiamo Dunque qui c'era una gabbia Vuol dire che si moriva molto facilmente Dove bisogna andare, boys? Qua Ah, un altro portale? No, siamo appena arrivati Ma non credo proprio Siamo arrivati da questo Siamo arrivati, sicuri? Eh, sì, per forza Oddio, non è che sei su sti pioli Giù dove? Oh, ci sono galline, raga, galline, galline Di qua, di qua, di qua Ecco, un picnic qua, oh Sì Senti che bella musichetta qua È molto più bello Senti che bella musichetta Ma senti che bello Ma ragà, è bellissimo sto gioco Sto gioco, sta mappa, raga Sto gioco Galline Seguimi Poi è bellissimo il fuoco con la legna Di un colore Però vabbè Andiamo, galline, andiamo Venite con me Ma se cuoce Galline, galline, fuoco Fuoco, fuoco, fuoco Di qua Ma no, non ucciderle Voglio cucinarle Oh, le cucine delle galline servono Queste non ti seguono Comunque dobbiamo fare Ma no, mi stanno seguendo Mi stanno seguendo tutta la vita Ma ti seguono, non ti seguo Allora, la mia gallina personale Andiamo Mi chiamerò Sikabon Che tanto sei uguale Andiamo Ti fai male? Ok Ti fai male Ma allora no Aspetta, magari di qua No, di qua è più basso Di qua è più basso È più alto Io sono più figo e non mi faccio male Va bene Di qua, boys Anche la gallina non si è fatta male Di qua bisogna scendere Vabbè Non scendere Io non ne so fatta niente Eh, ma di qua era più easy Ma senti che musica Vieni, Sika, vieni Madonna mia, Sika è lento, ragazzi Oh, vincchio Sika è lentissimo Ti muovi Ma cosa fa il pre-letz? Sì Vieni, Sika, dai, cazzo Non gli viene bene Vieni, vieni, vieni Eh, vieni, vieni Stai clip a seek, per favre Va lefta il team Con sta musica di sottofondo, poi Molto triste Oh, ma qualche po' il flash Non la lanci qua, Scorpion Eh, ma non c'ho più le flash Non c'ho più la flash, purtroppo No Oh, comincia a diventare Troppo sereno, sto giusto Ma troppo tranquillo Mentre ho esplode tutto, regà anche al ponte per me cadere ragazzi abbiamo perso sic no! come? dov'è sic? è nato in amisa ma no non dirò perchè va sempre all'urcare sic? eh fa 40 fps raga perchè stanno stando server sic devi comunicare cazzo perchè fa 40 fps che devo stare anche in 3 non comunica, l'urca da solo senza dire andiamo sic segui segui l'urca l'urca muoviti cazzo muoviti non lascia stare sic poverino non si muove fa sempre testa sua non so se cadendo giù si muove ragazzi ma io ne faccio 60 è no perchè stiamo stando noi è normale è la casa qua oddio la casa armi in spalla ragazzi c'è un cavallo guarda no c'è una scritta aspetta te una picciolina vai si leggi una te questa leggi una te quella no questa la devi leggere tu è russi è russi è russi in svizzerina non parlate di giubb io ragazzi sono a cavallo dei sparo sul culo parte siamo a cavallo dai dai no non parte dai andiamo in casa ci sarà un tizio che ci vuole parlare hai già boccato dentro? si c'è un tizio in blu è l'uoglio qua dobbiamo comprare un comprare un viaggio un carro vediamo se c'è qualcosa da mangiare i need a wagon ha detto quello no noi abbiamo need a wagon get in the wagon get in the wagon come on come on che vuoi vedere se ho sta canzone a dentro io voglio guidare vai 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 guidare ma io non posso dare sul cavallo io ma lui è quitta guida quitta guida aspetta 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 hey boys come on regà preparatevi i fucili no devi premere di premere ah no beh aspetta che c'è ma basta basta ma guidi col birino a sinistra dove è andato dove è andato a sinistra si si è sicuro eh sai leggere il russo no ho messo c'è un freccio in colorato io c'è un cavallo di metallo vincchia ragazzi ma seriamente eccolo qua lo sapevo e c'è un dragone eh what the fuck salve ma che è è skyrim oh dietro c'è un cavallo boys dietro si ma laggano l'ho uccisi uno l'hp ce ne fregan cazzo c'è il vortice in alto a sinistra lo vedi oh mi sta uccidando qualcosa mi sta sparando dai come on come on quel figlio di puttana mi spara da là oh ma fermati fermati che li spariamo cazzo sta capperando io di puttana noi stiamo salire più di così dove siamo andati qua fermo fermo fermati qua oh prima la musica si è fermata vai let's go ci siamo incastrati raga eh che il cavallo più di lì non sale quindi non so dove andare bisogna andare a sinistra bisogna seguire la strada bisogna salire sul vortice no tenete a sbattere eh ascolta il cavallo non ha l'attrazione anteriore e posteriore è l'attrazione all'attrazione del cazzo di cavallo non è che posso fargli fare eh in effetti nemici a ore 12 no sì le 12 sono dove ci sono io suppondo sì esatto a destra infatti a destra sì nemici oh oddio anche ore dietro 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 o ora dietro a non non trigger board non è che laga è un trigger board non è un trigger board sto morendo cazzo merda merda devi fermarti un po' però vedo preso get in dacia get in dacia ho 20 HP 20 HP anche io sono sceso 114 no sono morto da una clock raga pigliate l'altro carro voi due cazzo Iate altro cavallo boys Sto cadendo sto cadendo Stiamo cadendo tutti quanti Mi sta sparando quel figlietto di droga Non ti avrà mai Corri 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 Sono morto Acqua Non nell'acqua Scendi dal cavallo Scendi dal cavallo Cosa? Ma dove sta? Ha bugato l'aria Ha bugato tutto È il cavallo di Skyrim Il cavallo di Skyrim Tra l'altro si è nascosto Non lo sanno che sei lì No Li sta benciando Sei sempre stato il lurker della squadra Li hai benciati L'ha ninja Cazzo la merda è che se sei morto Doveva rifarci tutta la mappa E' la cosa divertente che sul cavallo A me andava a 20 fps Eh trovate C'è sempre un altro pc E dopo Ma forse è meglio così Lo sai Forse dovevamo scendere tutti Era meglio Ma mi sei dissi Eh mi sa che se andavamo a piedi E sai perché non riuscivamo a sparare Perché andavamo in movimento Che è come sparare sulle scale E loro ci pigliavano Cioè la limelock ci avevano Immagini muo esce il drago Di combattere con il drago Ha 141 HP ecco Con 46 proiettili 46 proiettili E passa la paura E senza pistola naturalmente Ovvio Guardaci in fondo cos'è che c'è Guarda in fondo lì ecco Vedo del fuoco Sì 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 Guarda come spinbozzano Oh Oh Ma questo l'ho gettato io sta me Aia Kill the dragon Sì Ciao boys Voi siete rinati? No Ma che è? Tutto è tu Edo No secondo me non devi ammazzarlo adesso C'è una sinistra Edo Una sinistra sta arrivando Vi hai 30 colpi Edo 18 No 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 Oh ricarica i colpi C'è i colpi Edo No non devi sparare al drago Non devi sparare al drago Come no Che idea è proprio di si dei fatti No ma non gli faceva danno Edo si inizia a caricarti Anche prima ha farso Che dovrebbe aver capito Oh qua dovevano risponare in qualche modo C'è un bazooka Non c'è un bazooka Ma non c'è uno spawn per noi Non c'è uno spawn per voi Sto cercando Continuando avanti Continuando avanti Che altro kill the dragon Non muore Muoriii Prank questo è bellissimo Oh tanto è grosso che cazzo volete Ricarica Vatteri via colpi delle armi Vatteri via colpi delle armi Vatteri via colpi delle armi No ma non gli fai danno Eh ho capito Ma i colpi li perde E come gli faccio il danno Ma per me si che glielo fai danno eh Col bazooka immaginario Col bazooka Per me si Se gli spari li fai danno Vedi se c'è un punto debole Spera spera Mo gli stai a Oh lo stai prendendo ma Allora di prenderlo o lo prende Per me c'è qualcosa da fare Ma si infatti lo prendi C'è qualche Continuando avanti Muoriiii Ma non può essere così Perchè non ti sta facendo danno Sembra troppo facile Eh di sai grazie per il sub Io c'ho 5 fps Ma senti come ho visto come scatta regà Ebbè si è normale Stavo stando il mondo stavo stando No non è possibile No ma stavo stando Poi sta stremmando Ehm Ehm Ma tra l'altro si rompi i coglioni No provo a stare a te magari Se morimo male Secondo me devi andare avanti Devevo andare avanti Sì vai avanti Di proseguire E' tutto un feo Non escono più neanche i minchietti Esatto in teoria Secondo me per battere quello Ci fa spawnare tutti Non è possibile Ma poi ci dovrei battaccare Perché gioco lo sa che qualcuno potrebbe morire Guardi gioco Ah no sopra Oh ma chi è di imposit da un passaggio Vallo scende Fai cercando i miei amici Con indicazione Indicazione Io me ne vado Ciao drago È stato bello Di qua non vedo niente boys Aspetta No vedi Lo stai ittando Hai spaccato una grata Lo stai colpendo Lo stai colpendo Lo stai colpendo Allora è la grata È la corazza sua forse È la corazza del drago Ti ha rispaccato un'altra grata oh Cioè veramente c'è il rumore della grata questo Ma scusa Ma che il drago insulso Neanche me lo attaccato Cioè c'hai page effetti sta mappa quando vitti il drago La grata Davvero Hanno finito i soldi alla fine Che tristezza Che tristezza Via niente Cioè tutte le musiche fighe Il drago Ma secondo me è boh Ma hai il carretto in fondo al lago dici che lo puoi tiar su? No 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 Era proprio stoccato Ma che cosa hai esplosso come un piccione Ho vinto Da solo non mi serve una squadra Andate tutti a fare in culo Ma cosa è successo come un piccione è esploso Cioè questo è il boss più difficile che io abbia mai visto Veramente Ma il boss Che cos'era? Uccidi il drago Cioè C'è la No vabbè raga Ma finisce così Ti abbiamo avuto la mappa Ma finisce così Non c'ho io crede raga No raga Cioè Il pezzo più difficile è stata la gappazione Cioè no io raga non ci credo Ma che stai scherzando Ma che stai scherzando? Questa cosa me ne fa No raga cioè Ma a questo punto facciamolo in russo il gioco Il pezzo più difficile è stata la gappa zeta We wanna wait We wanna wait We wanna wait Gioco ai videogames da quando avevo Due anni Adesso sono il re del let's play We wanna wait We wanna wait We wanna wait We wanna wait